Bene, iniziamo questi 2 giorni e mezzo di ritiro, già la parola stessa lo dice, ritiro significa che abbiamo scelto di vivere delle giornate, certo siamo a ridosso della Pasqua, ieri abbiamo celebrato la Pasqua, oggi è una giornata anche un po' particolare che nella nostra cultura, anche se siamo credenti, abbiamo questa giornata come diversivo, come momento di relax, però chi è venuto qui sapendo che è un ritiro ha scelto anche di fare questa esperienza che per essere tale e per portare i suoi frutti il ritiro ha bisogno soprattutto di silenzio interiore, ha bisogno di riflessione, di preghiera e anche di momenti da stare un po' da soli con se stessi. Non per questo siamo venuti qui in questo luogo dove in un certo qual modo ci sono tanti spazi esterni dove uno si ha voglia di naturalmente riflettere, pregare e fare anche un bilancio di quello che è stato un po' anche la nostra esperienza pasquale per vivere questo tempo liturgico pasquale che ci porterà a Pentecoste in un modo anche impegnato e un modo anche responsabile. Certo, è questione sempre di interiorità, è questione di maturità, è questione di crescita, dove naturalmente, ripeto, quando abbiamo deciso di fare come l'anno scorso questa esperienza, sappiamo che siamo venuti qui per fare un momento di ripausa spirituale, per ricaricarci. Il ritiro serve anche questo, no? Un po' a ricaricarci. Anche l'argomento che vi vorrei sottoporre in questi giorni è un argomento forse troppo interiore, antropologico, ma credo che bisogna toccare un po' degli aspetti fondamentali della nostra struttura umana, altrimenti rischiamo di vagare per 1000 celebrazioni di guarigione e poi alla fine che cosa ci ritroviamo? Sempre quel vuoto interiore che non sappiamo dove appoggiare le nostre miserie, le nostre paure, le nostre incapacità di essere reattivi anche in questa risposta che dobbiamo dare al Signore. Vedete, il tempo di ritiro che noi doniamo al Signore è un tempo di grazia, è un tempo di donazione, cioè non dobbiamo essere avari nei confronti del Signore, nel senso mi faccio la mezza giornata, mi faccio una, 2, 3. Il tempo che noi vogliamo dare al Signore lo dobbiamo dare con generosità, perché il Signore per noi ha dato tutto, se stesso, ha dato tutta la sua vita per noi. Per questo ora, al di là di quello che sarà l'esperienza, vi aiuterà per anche un futuro di capire che cosa veramente io devo rispondere al Signore per vivere questa esperienza di amore, questa esperienza di ascolto, questa esperienza anche di interiorizzazione. E come vi dicevo, allora l'argomento che vorrei un po' toccare riguarda un po' la nostra struttura interiore. Io sono molto appassionato a questo tema e mi auguro che chi voglia seguirmi lo faccia con attenzione, anche perché non è il classico tema della virtù, della fede, cose che tutti noi nel nostro cuore poi alla fine ce lo diciamo, li conosciamo queste cose e quindi passano come l'olio sull'acqua in una maniera molto liscia. Vorrei invece andare un po' più all'interiorità, di riconsiderare quelle che sono un po' le nostre fondamenta che ci rendono persone, ci rendono uomini e donne che si relazionano con Dio. Sono le 3 potenze dell'anima di cui voi avete già sentito parlare per chi ha fatto il corso di Veritas in Santa Caterina, la memoria, l'intelligenza e la volontà, che sono realtà che fanno parte del nostro costitutivo umano e che non sempre sono purtroppo educate da parte nostra, no? Usiamo l'intelligenza secondo gli istinti che abbiamo, così come la volontà e anche la memoria, che diventa un luogo di
di assorbimenti, di ricordi, di esperienza, che alcuni sono dolorosi, altri sono piacevoli, e secondo quello che ci fa più comodo, così noi la utilizziamo. Questo primo aspetto della nostra riflessione di stamattina, che vedremo anche oggi, è soprattutto la purificazione della memoria nel pensiero di San Giovanni della Croce, che è anche un maestro, no, della vita spirituale, della ricostruzione antropologica dell'uomo. Questi santi hanno formato, con il loro pensiero e con la loro scuola, hanno fermato veramente anime che sono state poi indirizzate verso il cammino di santità. Ora, una domanda principale che noi ci dobbiamo porre nel nostro cuore: per noi il fare il cammino di questo, come noi li chiamiamo, percorsi spirituali, cammino spirituale, strade spirituali, che poi ci perdiamo in mille rivoli, che cosa noi ci attendiamo e che cosa noi vogliamo da Dio? Ora, la domanda principale che noi ci facciamo: che cosa, ecco, questa nostra relazione con Dio dove ci deve condurre, dove ci deve portare? È chiaro che chi fa un cammino spirituale, un cammino di fede, l'obiettivo principale è quello di un cammino di santità. La santità naturalmente non è una esperienza di mistificazione dello sacro, dello spirituale, come purtroppo spesso lo facciamo. La santità è soprattutto questa disponibilità interiore di lasciarsi guidare dalla potenza dello spirito e lasciarsi trasformare dalle nostre incapacità di renderci santi con le nostre proprie forze, perché non ce la possiamo fare. Ecco allora un elemento importante che interagisce tra l'uomo e Dio è la grazia del Signore, che stiamo cercando di meditare il sabato mattina nella scuola di Maria. La grazia è proprio quel dono che scaturisce, no, dal mistero pasquale, come dono gratuito, dono offerto, e che noi lo accogliamo con responsabilità, con impegno. La grazia illumina anche il nostro agire morale, illumina i nostri pensieri, illumina le nostre azioni e ci orientano a quello che sarebbe di fare la volontà di Dio nelle opere di bene che noi scegliamo. Ma se non guariamo da queste ferite che purtroppo ci portiamo, sia nella memoria, sia nell'intelligenza e sia nella volontà, rischiamo sempre di far emergere un po' quelle che sono la natura delle nostre ferite, no? L'istinto e tutte quelle che sono un po' gli atteggiamenti che voi tutti in realtà li conoscete, perché li sperimentate anche nelle relazioni interpersonali, invidie, gelosie, vittimismo, tanti aspetti che non sono naturalmente della linea di Dio. Dio ci chiama ad essere delle persone veramente elevate, persone che hanno spessore, persone che interagiscono proprio nella storia anche in questa nostra storia molto particolare in cui noi stiamo vivendo, questo tempo di crisi della Chiesa. Tutti voi lo dite, che brutti momenti, che cosa, però in realtà che cosa noi facciamo? Vedete, la stessa domanda se la faceva anche Santa Teresa d'Avila, che era amica, aveva un legame di profonda amicizia spirituale con San Giovanni della Croce, vedendo che la Chiesa aveva il problema delle divisioni con la Riforma protestante, le guerre che erano all'ordine del giorno, si poneva la domanda di come potesse lei dare un contributo, soprattutto alla Chiesa del suo tempo, per farla risplendere di quel dono meraviglioso che Dio ha dato alla Chiesa attraverso i suoi figli, quella della santità. Ecco, allora lei dice: io mi impegno personalmente a vivere questo cammino di fede, questo cammino, come lei amava chiamarlo, di perfezione, facendo un esercizio di virtù, vivendo la preghiera, vivendo la carità, facendo anche opere di evangelizzazione, perché nel suo cuore aveva la passione per Gesù.
e quella passione la struggeva, che non la portava a pensare se la consorella era gelosa, se quell'altro parlava male o se quell'altro gli rubava delle cose. Assolutamente, questo fa parte della natura di una natura di mediocrità che purtroppo esiste nella Chiesa e che non vogliamo progredire, perché non abbiamo quello sforzo interiore di voler cambiare anche un po' il nostro modo di essere. Gli equilibri lo so che sono radicati e si fanno fatica a smuoverli, però la grazia vuole proprio questo, no? Indirizzare i nostri equilibri verso quello che è un cammino vero, serio e reale con Dio. Detto questo, allora io incomincerei proprio a trattare. Noi abbiamo la Santa Messa alle 11:30, poi oggi riprenderemo questo discorso, a trattare un po' questa purificazione della memoria. La memoria, lo sappiamo, no? Fa parte della nostra struttura che ci fa ricordare, come vi dicevo prima, quello che abbiamo vissuto, i sentimenti che abbiamo provato, la ragione che ha fatto determinate scelte, rimangono immagazzinati in questa struttura umana e spirituale che noi abbiamo e ci portiamo con noi. Dice questo autorevole studio, una delle più importanti fonti di stress, noi parliamo spesso, no? Siamo stressati, siamo affannati, siamo insomma sempre con qualcosa che ci manca nella nostra vita. Dice, una delle più importanti fonti di stress della nostra vita è l'incapacità di silenziare la memoria. Noi purtroppo facciamo un percorso martedì della Madonna del Silenzio, vi ho parlato tanto del silenzio, ma è una realtà che non attacca, perché io capisco che siamo immersi nelle situazioni della vita, non siamo monaci, non siamo suore, non siamo contemplativi, però anche i laici, se voi andate nel terreno laico o anche di atei, il silenzio è una realtà importante per la crescita della strutturazione dell'uomo, perché il silenzio ti evita di fare tante scelte, dire anche tante parole che possono danneggiare sia te che i luoghi dove tu vivi. Quindi dice questa incapacità di silenziare la memoria. Quanto sarebbe tranquilla la vita se noi avessimo l'immaginazione sotto controllo e i nostri ricordi in un modo rasserenati. La maggior parte dei nostri problemi iniziano proprio nel vortice dei pensieri, perché, come amava chiamarla San Giovanni della Croce e Santa Teresa d'Avila, la memoria è la pazza della casa. In che senso? Perché la memoria vaga continuamente nella nostra interiorità. E fateci caso, anche quando vi mettete a pregare, anche davanti al Santissimo, davanti o a una preghiera che voi vivete, sentite proprio questo divagare di ricordi, di pensiero, di fare anche delle cose immediatamente, no, devo cucinare, devo lavare, devo stirare, e proprio in quel momento in cui scegliete di mettervi davanti a Dio, la memoria vi dà l'opportunità di pensare a altre cose. Perché succede questo? Perché non abbiamo quella capacità che nasce soprattutto dal dono della fortezza di imporci. In quel momento no, chiudo, faccio fare silenzio alla memoria, perché il mio cuore, la mia volontà, la mia intelligenza vuole stare con il Signore, vuole stare con Dio. E allora non possiamo impedire però che ricordi o immagini si diffondano nella nostra mente, ma dobbiamo fare del nostro meglio per non lasciarci intrappolare da questi pensieri, da queste immagini, da questo. Purtroppo sono fatti evidenti, lo dite stesso voi, che anche nelle preghiere vi capita sempre di vedere, c'è sempre quello che disturba, e vedete il fatto che anche nella comunità che si prega e si fa questo cammino,
È importante una certa linea di compostezza e di responsabilità reciproca, basta che come c'è qualcuno che si alza, esce, entra, chiacchiera, durante la comunione si mette a parlare, disturba la memoria di tante persone che si sforzano per potersi concentrare in quel momento per ricevere il Signore, per stare con il Signore. È una questione di priorità, è una questione di scelta. Per questo motivo noi, vedete, questo è un esempio tipico di disturbo della memoria. È proprio un esempio tipico di disturbo. Mi dispiace che io capisco che ci sono, però fratelli, se non si fa un cammino serio, cioè anche le vostre giornate sono una perdita di tempo, oppure anche anni o di quello che si dice che si vive. Cioè bisogna fare, oggi, i tempi in cui noi viviamo, bisogna fare una scelta, perché Dio non può stare più a queste situazioni del mezzo e del conveniente. Poi quando ci sarà che ci vedremo davanti al Signore, guardate che il Signore ve lo farà vedere nella vita, magari non tanto quello che è stato un peccato perché l'abbiamo fatto in un momento, ma proprio quelle mancanze di delicatezza davanti a Lui che abbiamo mancato di rispetto anche agli altri. Quindi bisogna veramente riprendersi un po', altrimenti se non ci iniziamo a curare noi stessi diventiamo dei cavalli sciolti, ognuno fa come gli pare, gli piace, e poi ne riceve i danni la comunità, perché nelle comunità ci sono anime che veramente vengono per pregare, che veramente vogliono fare sul serio, e credo che sia giusto che nasca anche questo senso dell'altro. A noi manca, perché siamo in una cultura oggi in cui noi viviamo di un individualismo sfegatato, proprio un individualismo proprio senza confini. Però siccome Dio è comunione, non potrà mai accettare che le anime vivano in questa forma di individualismo, dobbiamo farcene una ragione, dobbiamo fare veramente un percorso di crescita. Quindi, come vi dicevo allora, questi momenti di ricordi ci portano via anche queste esperienze, no? Che cosa succede? Dice questo grande santo, ci fa sprecare una grande quantità di energie che producono poi ansia, preoccupazione e ci impediscono di vivere il presente. Pensate, ecco, riflettete, cercate di portare veramente il pensiero all'interiorità della vostra vita. Non abbiate paura di toccare con mano le vostre fragilità, perché è da lì che si parte per una ricostruzione antropologica che ci fa fare un cammino verso la santità. Se io guardo le mie ferite, guardo le mie fragilità e poi come lo struzzo metto la testa nella sabbia, non le voglio curare perché aspetto che viene quel carismatico dal Brasile, che viene quell'altro da là e mi viene a curare, non succede così. Dobbiamo fare un percorso di interiorità. Quindi in realtà noi non siamo solo neanche nelle apparenti solitudini. Tutti abbiamo, secondo San Giovanni della Croce, qualcosa come una lingua interiore che ci porta a parlare con noi stessi. In queste conversazioni si attivano le immagini che provengono dalla nostra memoria. Quando la nostra lingua interiore è dilagante, quindi quando la nostra lingua interiore, unita quindi alle passioni che non sono regolate secondo la volontà e l'intelletto, che cosa succede? Che è impossibile perseverare, avere la pace nel cuore, ed è impossibile avere una forma di tranquillità. Si è instabili spiritualmente, e le instabilità spiritualmente si vedono da lontano. Vi assicuro, io dall'altare mi accorgo subito quando c'è una forma di instabilità, ma non è una critica, non è un giudizio, è solo un modo per rilevare determinati, perché noi non ce ne accorgiamo, no? Siamo dentro certe cose
E con questo non è che voglio dire che è tutto, però bisogna prendere coscienza per poter prendere coscienza, per poter naturalmente sapere con chi stiamo a che fare. Noi abbiamo a che fare con Dio, non stiamo a fare con una persona che c'è una persona umana come noi, no? E poi ce l'aggiustiamo come vogliamo noi, facciamo un po' prima le brave persone, poi facciamo i maleducati. Con Dio no, non funziona così. Se facciamo i maleducati con Dio, ce lo ritroveremo davanti al giudizio suo. Ma non è perché il Signore, ripeto, sta lì per giudicare. Il Signore è una linearità di verità che poi non è che Lui ha bisogno di farci capire, che sarà proprio la verità nostra davanti a Lui che capiremo. Non è Lui, capiremo noi quanto abbiamo sbagliato, però che dobbiamo arrivare a quel punto lì per capirlo e poi dopo dobbiamo fare il purgatorio chissà quanto tempo per purificarci. Io penso che le anime, a volte ho sentito dire, non qui in generale, dice vabbè padre ci facciamo un po' di purgatorio e poi dopo si risolve la questione. No, le vere anime di Dio puntano a paradiso, perché se scapessero, come dicono alcuni mistici, anche una minima sofferenza nel purgatorio, che non è spiegabile quello che succede qui sulla terra, il dolore che abbiamo. Quindi immaginate poi se la gravità della purificazione è così tale, che dolore, che atrocità si vive anche in quell'esperienza lì, e poi dopo magari ce ne pentiamo, ma non serve perché il giudizio ormai è fatto. Per questo motivo allora usiamo anche questa lingua interiore che noi abbiamo per pregare, per riflettere, per relazionarci con Dio, cioè abituiamoci attraverso questo nostro parlare interiore di stare anche alla presenza di Dio. Io quando sono entrato nella vita religiosa, una cosa bella che mi ha detto il primo superiore che ho incontrato, dice se tu vuoi rimanere nell'ordine e vuoi vivere da religioso, devi costantemente vivere alla presenza di Dio, che non significa in un modo ossessionato, in un modo che ti rende una vita difficile, no, è quando si vuole bene, quando si ama, quando si fa una scelta, si tende a relazionarsi con chi tu hai scelto per vivere un'esperienza, in questo caso ognuno di noi che abbiamo scelto di vivere con il Signore, dobbiamo tenere presente che siamo alla sua presenza, e questo stare alla presenza di Dio, vi assicuro, è un esercizio spirituale che ti aiuta ad elevarti interiormente, perché se tu devi fare un giudizio, devi fare una cattiveria o devi fare una scelta egoistica, quando sai che ti relazioni con Dio, la lingua interiore che ti parla ti fa capire, dici guarda, ma io se faccio così non è della volontà di Dio, non è in conformità a quello che Dio mi ha illuminato attraverso le sue norme, i suoi comportamenti e i suoi comandamenti. Quindi c'è una forma di relazione, riflessione sui beni spirituali di cui noi spesso non ci nutriamo perché ci fa più piacere. Molte volte sentire un gossip, ci fa più piacere avere un argomento che ci porta a dilagare in quello che sono un po' le nostre passioni disordinate interiori, e quindi automaticamente rimaniamo sempre quelle anime che sì, cerchiamo il Signore, amiamo il Signore, ma come amava dire Santa Teresa d'Avila, sono quelle anime nane, basse, che non crescono, perché sono chiuse, sono ingabbiate interiormente in questi meccanismi che non sono del tutto spirituali. Ecco, come dicevo venerdì santo, no? C'è una passione psicologica nostra che non è la passione di Cristo. Noi viviamo soprattutto questa passione psicologica, cioè ci lamentiamo, oppure diciamo di stare con il Signore, però alla fine nella passione siamo noi il centro. La passione di Cristo è Cristo il centro, per cui io se offro, se soffro, se mi dono, lo faccio in modo silenzioso e faccio in modo che nessuno se ne accorga, che nessuno possa vedere quello che io sto facendo per il Signore. Sono queste anime nascoste che ci sono oggi, anche nella storia dei nostri giorni, io ne sono pienamente convinto,
che salveranno la storia di questa Chiesa del nostro tempo e la Chiesa del mondo, è il mondo in cui noi stiamo vivendo. È una scelta di silenzio, una scelta di donazione, una scelta di offerta. Io capisco che la solitudine ti comporta ad avere a volte dei riconoscimenti, di avere delle situazioni in cui vuoi sentirti che qualcuno riconosce quello che tu stai facendo. Ma San Giovanni è molto forte su questo, c'è la via del nulla. Basta, noi non abbiamo bisogno del lato umano per andare a Dio. Noi dobbiamo scegliere veramente la durezza della vita di fede che ti porta a stare in quella solitudine, in quell'abbandono che a volte puoi sperimentare, anche l'abbandono di Dio, che ben venga, però c'hai la forza della fede che ti fa capire che quello è gradito a Dio e che passerà e sarà poi, attraverso questa purificazione, una relazione più forte di amore con il Signore. Allora, mettere ordine nella nostra memoria non vuol dire, secondo San Giovanni della Croce, non pensare o non ricordare ciò che abbiamo vissuto, ma evitare di riportare consapevolmente alla mente immagini o cose che ci creano disordine. Quindi noi amiamo l'ordine, allora iniziamo a fare un ordine anche con le nostre potenze interiori, iniziamo a mettere ordine anche nella nostra memoria. Non deve essere svuotata la memoria, né il suo contenuto cancellato, no, perché noi abbiamo una memoria spirituale che è bello. Santa Teresina diceva, Signore, proprio perché aveva ricevuto tante grazie dal Signore nel momento della solitudine, dell'abbandono, che cosa fa? Prega, dicendo con fede, Signore, dove sono le tue grazie di un tempo? Quindi ricorda che Dio l'ha beneficato, ma noi molte volte ce lo dimentichiamo. Dio ci concede tante grazie, guarigioni, però quando stiamo male, il Signore mi ha abbandonato. Se invece fosse una memoria più sana, più equilibrata, sapendo che Dio ci ha dato tantissimo, viene una giornata un periodo un po' critico, Signore, ti offro anche questo, non Signore mi ha abbandonato, Signore, no, abbiamo bisogno quindi, di mettere ordine nella nostra memoria, cioè si deve riordinare, reintegrare quell'immagine, esperienze che ci distraggono e ci allontanano da Dio. Dice San Giovanni della Croce, ci vuole un certo autocontrollo sulla memoria. Lo possiamo fare perché noi abbiamo la ragione, noi abbiamo una volontà, perché sono tre potenze che si intersecano a vicenda, interagiscono a vicenda. Vedete, tutte le cose che noi studiamo e vediamo dal punto di vista spirituale hanno tutta un'impronta trinitaria. Anche memoria, intelligenza e volontà è impresso il dinamismo trinitario. La fede, speranza e carità, dinamismo trinitario. Tutto quello che è di Dio ha un dinamismo trinitario. Se si prega la parola di Dio e si ha questa passione di conoscerlo, quindi con una disposizione di ordine, scoprirete tante cose, tante novità della vita di Dio che poi vi affascina, vi prendono il cuore, perché i santi poi si astraevano un po' dalle cose, ma non nel senso che non erano presenti nelle loro vita, perché avevano questo entusiasmo interiore di conoscere, no? Sempre di più Dio nel suo modo di agire, in Gesù il suo modo di operare il percorso salvifico per tutti noi. Quindi tutte le mezzi e le operazioni sensibili della potenza devono essere abbandonati e messi a tacere. Allora questo non vale solo per la memoria, questo vale sia per la volontà che per l'intelletto. Ricordatevi, siamo partiti dal punto di partenza che il peccato originale ha ferito, perché noi avevamo queste tre potenze, no? Il progetto di Dio era questo, che l'uomo era stato creato a sua immagine e somiglianza. L'immagine e somiglianza di Dio che tra tutte le cose create l'abbiamo solo noi, perché Dio, che è intelligenza, volontà e memoria, questi tre aspetti suoi li ha immessi nell'uomo.
Per questo l'uomo è immagine di Dio. Noi siamo veramente un qualcosa di straordinario nello scenario della creazione. Quindi siamo la pupilla dell'occhio di Dio e non ce ne rendiamo conto. Quindi questi tre aspetti che Dio ci ha messo in noi, con l'esperienza della libertà che ha voluto l'uomo fare esperienza, con la libertà fare esperienza del peccato, automaticamente il peccato ha indebolito quella forza spirituale che noi avevamo, quindi un'intelligenza senza malizia, un'intelligenza perfetta, una volontà perfetta, una memoria perfetta. No, il peccato ci ha resi malati. Ecco, per questo si parla di guarigione dell'intelletto, di guarigione della memoria, di guarigione della volontà. E questo lo sapete, anche si fanno delle preghiere durante le manifestazioni di preghiere di guarigione. In genere si dovrebbero veramente partire proprio da queste preghiere, perché è importante una restaurazione antropologica di noi stessi. Quindi dice San Giovanni della Croce, bisogna mettere a tacere questi aspetti. Occorre dunque svuotare le potenze, spogliarle, indurle a rinunciare a tutto ciò che è naturale per far posto alla grazia. Quindi se io faccio questo ordine e quindi automaticamente faccio una forma di disciplina di quello che è la mia esperienza naturale, quando dico naturale poi dico quotidiano, no? Che interagisco, perché anche in questo momento io con l'intelligenza, la memoria e la volontà sto interagendo verso di voi e voi state interagendo nell'ascolto. È chiaro che se c'è caos e confusione il discorso cade a tratti o a momenti, ma se c'è una forma di attenzione, di ordine, il discorso viene ad alimentare la conoscenza e quindi a spingere sempre di più questo desiderio verso l'amore del Signore, che avviene poi con l'aiuto di Lui, della sua grazia. Quindi vedete che è tutto un meccanismo sovrannaturale che è votato verso la santificazione di tutti noi. Quindi il Signore dice: nel momento in cui tu metti ordine, io opererò con la mia grazia. Quella grazia infusa, cioè quella grazia che ci è donata in un modo gratuito, no? E ci dà anche delle illuminazioni soprannaturali. Cioè il Signore poi ci fa conoscere, ci fa capire, no? Quindi conviene chiarire che quando San Giovanni della Croce parla di rinuncia e di dimenticare, non sta parlando di fare un percorso di repressione, no? Di sforzarci perché così come la pentola a pressione, schiaccio, poi a un certo momento si esplode. Abbiamo bisogno di fare tutto questo con uno spirito di naturalezza, e uno spirito naturale volto verso il soprannaturale, naturalmente con una libertà che sceglie in un modo tranquillo e attende anche i tempi di Dio che poi opera nella nostra vita. Quindi non si tratta di una negazione e repressione della realtà, ma di libera decisione. Quindi San Giovanni della Croce allora ci dice: per fare questo percorso c'è bisogno di due elementi importanti: la capacità di decidere, quindi dici sì, Signore, io voglio fare questo cammino, voglio veramente appassionarmi alla ricerca della tua vita, del tuo amore, e dall'altra parte fare una forma di autocontrollo per mettere in silenzio tutto ciò che disturba la memoria. Ecco, affinché il Signore quindi realizzi direttamente nella sua anima, perché tutto questo a che cosa serve? Serve perché il Signore vuole alla fine generare nelle nostre anime quello che si chiama tecnicamente il matrimonio spirituale, cioè l'anima che è posseduta completamente da Dio. E quindi dice: affinché il Signore realizzi direttamente nell'anima la divina unione, tutti i mezzi e le operazioni sensibili delle potenze devono essere abbandonate o messe a tacere. Questo è l'insegnamento principale che San Giovanni della Croce
chi vorrà leggersi poi la opera, nella salita del Monte Carmelo. Mostra il cammino per giungere attraverso la contemplazione all'unione con Dio. Un'unione che cerca di prendere il disordine, non è che lo buttate fuori, il disordine va curato dal di dentro e trasformato in ordine, ok? Quindi non pensate che adesso io lo butto e poi no, è parte di noi, della nostra natura, che abbiamo delle inclinazioni che non sono ancora perfette e che dobbiamo curarle e farle crescere. Quindi è un'unione che cerca di reintegrare il disordine, la frammentazione e la disintegrazione delle relazioni d'amore con Dio, con se stessi e con gli altri. Questo processo di trasformazione è un cammino molto difficile, ma non impossibile. Perciò chi vuole fare questo cammino deve partire da un percorso che si chiama incipiente, quindi di formazione iniziale, quindi fare questo cammino, poi passa alla fase proficiente, sono quelli che ne fanno profitto di quello che hanno ascoltato e lo vivono, fin quando poi si arriva al monte della perfezione, che è l'unione dell'anima con Dio. Possono sembrare cose lontane dalla nostra esperienza della realtà, perché in fondo l'uomo tutte queste cose si interessa più ai gossip, più alle cose che danno alla memoria, all'intelligenza un certo fervore di mettere l'umore alle stelle su cose molto banali, molto, per carità, in certi aspetti, alcuni momenti un po' di leggerezza, ci vuole, però il cristiano, il credente che vive la fede, che vive la sua Pasqua, deve comprendere che se veramente vuole essere amico di Dio, vuole stare con Dio nell'eternità, il percorso è questo, non c'è un'altra strada che si può arrivare a Dio se non attraverso questi percorsi di purificazione e di ascesa e di cammino verso di Lui, che si parte da quello che siamo, con le nostre, con le nostre frammentazioni, no? Dal punto di vista morale e spirituale, si costruisce con l'aiuto naturalmente di un padre spirituale, passando alla fase più matura, più costruttiva della relazione con Dio, per prepararsi poi all'unione con Lui, che chiede naturalmente impegno, sforzo, dedizione, abnegazione e anche il desiderio e soprattutto di accogliere proprio questa chiamata, e mettendo soprattutto dall'inizio quel potere della nostra volontà, della nostra intelligenza, di lamentarci quando le cose non vanno come diciamo noi. Purtroppo gli errori spirituali sono questo, quando pur dicendo che Dio sta nella nostra relazione, nella nostra vita, ma in realtà siamo sempre noi i gestori della relazione e vogliamo che poi Dio fa quello che dice noi. Non funziona così. Dio ha un progetto per ciascuno di noi, veramente siamo la pupilla del suo occhio ognuno di noi, anche quello che voi potete pensare sia più grande peccatore, sia più grande malfattore, ma ogni uomo è l'occhio di Dio, perché siamo sua immagine e somiglianza. Soltanto, ecco, quello che fa soffrire il cuore di Gesù e il cuore di Maria sono le mancate risposte da parte nostra, oppure quelle risposte date a metà, perché non abbiamo quella forza e il coraggio di essere veri discepoli di Cristo.